Musica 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 E benvenuti ragazzi c'è iFlex che vi parla E oggi siamo tornati in questa serie Dove faremo delle piccole canzoni Con i Noteblock Allora però prima che iniziamo il video Voglio dire una cosa Allora oggi devo uscire lo speciale 5000 iscritti Ho avuto dei problemi per quanto riguarda Sony Vegas Non mi funzionava l'audio Quindi dartemi qualche altro giorno quanto sistemo E vi faccio uscire lo speciale 5000 Mi scuso per il ritardo Che non fa da me Di solito quando raggiunto qualche Qualche obiettivo lo speciale uscito subito Però questa volta ho avuto degli imprevisti E quindi ritarderà ancora qualche giorno Scusatemi ancora E adesso ci becchiamo con la canzone Dei Simpsons Come avete letto dal titolo Ovviamente non è molto lunga Sapete tutti la classica sigla Dei Simpsons Ce lo siamo visti tutti questo cartone Tutti quanti Credo Almeno credo Vabbè ragazzi partiamo subito A sentire questa Melodia Allora Prendiamo Il pulsante Quanto è bella Da una 10 Secondo me 11 Riascoltiamola E passa il motore Per rovinare tutto Va bene Non va Questa volta non vale Dobbiamo rifarlo Troppo la parte finale è bellissima Qualcosa di veramente bello Suggeritemi anche magari voi sotto nei commenti Sempre qualche canzoncina piccola da fare Non cose troppo grandi Perché poi mi suggerite Fai Hell of Courage Una canzone di non so quanti minuti Però Vabbè Partiamo Di nuovo Mi piace tantissimo E si bagga Va bene Va bene Va bene Lì abbiamo un'altra canzone Non so se Ah forse quella lì è Despacito Va bene Spero che questo video vi sia piaciuto Mi scuso ancora per lo speciale 5000 Che lo state aspettando davvero Da tanto tempo Ricordo di spolliciare per questo video Condividetelo a tutti i vostri amici Per fargli sentire questa canzone E poi ditemi sotto nei commenti Se vi è piaciuta Quindi mi raccomando Lasciate un like Un commento Iscrivetevi al canale Da iFlex Ed anche Dai Simpson È tutto Bella Ciao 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 Ciao